previsioni meteo per venerdì 13 febbraio al nord molte nubi e deboli fenomeni sul nord ovest e lombardia nevosi fino a quote collinari più asciutto altrove al centro piogge in sardegna dal pomeriggio nonché lungo le coste toscane ma più scarse di intermittenti variabile sugli altri settori al sud peggiore in sicilia con pioggia regolare nella seconda metà del giorno più soleggiato sulle peninsulari seppur con nubi in aumento venti in sensibile rinforzo da sud est mari da poco mossi ammossi temperature senza variazioni